Bella a tutti regà, qui è Miro ed eccoci qua in questo nuovo video. Il giorno dopo Inter Cagliari. Allora, la primissima cosa che mi preve fare è fare i miei migliori in bocca al lupo per Ndika. Non penso che serva che spieghi il motivo. Gli auguro assolutamente il migliore in bocca al lupo. Purtroppo nell'enfasi della partita mi sono scordato di farlo ieri e lo faccio oggi perché mi sembra comunque doveroso farlo quando accadono cose di questo tipo. E parliamo della partita. Proverò a fare un riassunto migliore rispetto a ieri. Allora, purtroppo non sono riuscito a recuperarmi tutto il primo tempo. Parte in realtà lo avevo già visto, ma rivederlo non mi avrebbe fatto male. Purtroppo per questioni di tempistiche non ce l'ho fatta. E mi sono recuperato giusto al volo gli highlights, tra l'altro adesso, poco prima di cominciare a registrare. E sul primo gol ho visto una grave disattenzione da parte della nostra difesa. Una disattenzione che ha permesso tranquillamente a Thuram di tagliare la difesa in due ed andare a segnare. Però ribadisco che anche lì io alzo le mani perché comunque l'Inter è pur sempre l'Inter e quindi anche se tu vai a pressare magari uomo a uomo e cerchi di coprire quanti più giocatori possibili, vedrai che tanto c'è un uomo dalle retrovie che fa quello che ha fatto Turam, anche se tu vai a coprire tutte le marcature. Quindi purtroppo quel gol, una volta che ti arriva il pallone tagliato così in mezzo, è automatico. Purtroppo, purtroppo perché sono gol facili per gli avversari, sono gol stronzi perché estremamente semplici, sono gol che volendo si potrebbero anche evitare, ma quando hai di fronte un avversario bravo, sono gol che al 99,9% subisci, è molto difficile che li sbaglino e infatti non l'hanno sbagliato. Però nonostante il gol, io ripeto, più o meno ho incominciato a vederla la partita da eh, mo non mi ricordo bene il minuto e mi sono scordato pure l'episodio che ho citato nel video scorso. Andate a vedere il video post partita per capire. Comunque, più o meno, sono riuscito a vedere il cambio Young Toprati, ecco. E ho visto anche, per esempio, il tiro di Luvumbo. Tanta roba. Cioè, è un Cagliari ieri che, come al solito, passa in svantaggio perché ormai è una tassa. Tocca prima Piangol, perché se no è così, è una tassa. E vabbè, ce ne faremo una ragione contro l'Inter. Era altamente pronosticabile. Però è un Cagliari che sul campo comunque ha continuato a fare la sua onesta partita. E Ranieri intelligentemente, vedendo un elemento che non girava, e tra l'altro secondo me in realtà non stava facendo nemmeno troppo male perché io ho visto un velo di Yankto sull'azione che poi ha portato il tiro di Shomurodov, che poi ha tirato una mozzarella incredibile. Però non mi è sembrato nemmeno malvagio, nemmeno così malvagio Yankto. Poi magari chi di voi ha visto tutto il primo tempo con cognizione di causa mi saprà di no, guarda, stava a giocare male. Però per quello che ho visto io non mi sembrava tutta sta malvagità. E al suo posto è entrato Prati. Prati che secondo me avrebbe dovuto giocare dall'inizio, ma si è portato magari anche lui al 2-2. Va benissimo. E Prati era, secondo me, un uomo su cui in realtà dovevi puntare fin da subito, però. Perché rispetto a tutti gli altri giocatori del Cagliari è l'unico a centrocampo che ti dà più verticalità, che ti permette di andare per vie verticali e, e ti crea anche delle manovre magari ragionate, ti fa da regista Prati. Prati ti fa da regista, che è un ruolo che attualmente l'unico a centrocampo che vedo ricoprire questo ruolo è Macumbu, ma Macumbu non è un regista,
lo si adatta a fare quello. I piedi ce l'ha, per carità, perché Magonbu secondo me ha un piede eccezionale. Però per dinamiche di gioco, per indole proprio del giocatore, Magonbu è proprio l'anti-regista. Perché comunque gli piace giochicchiare, gli piace perdere quel secondo in più, gli piace fare quella cosa in più che una mezzala magari si può permettere. Un regista deve giocare semplice, deve scaricare il pallone e fare in modo che l'azione che crea possa portare ad un'azione offensiva pericolosa. Makumbu questo non ce l'ha, perché Makumbu se può ti fa lo scarico vicino, Makumbu se può eh, non cerca di portare molto spesso l'azione là avanti, ma con Bu spesso e volentieri scarica sulle fasce, perché gioca giocando da finto regista, però comunque sulla mezzala, ovviamente gioca vicino alla corsia e quindi tende a fare lo scarico lì, a fare il passaggino lì, che poi porta inevitabilmente alla classica azione scarico sull'esterno barra terzino, cross in mezzo e azione sprecata. Però vabbè. Quindi mi ha particolarmente colpito l'assenza di Prati dal primo minuto. Cioè, per me doveva partire titolare, ma va bene così. Shomurodov nel primo tempo si mangia due gol, vabbè si mangia no, però sul tiro, sulla mozzarella che Sommer para tranquillamente, mi sarei aspettato un qualcosa di più. Mi sarei aspettato anche un qualcosa di più sul cross in mezzo buttato da Di Pardo che mi è piaciuto. Di Pardo mi è piaciuto tantissimo. Eh, Però questo mi fa capire, cioè mi fa pensare perché Zappa, cioè se tu vai a giocartela contro l'Inter a San Siro con Nandez squalificato e al posto di mettere Zappa metti Di Pardo e Di Pardo fa bene, perché far giocare Zappa? Punto di domanda. I posteri, larda sentenza. E anche lì Shomurodov ha fatto un tiro che poi è andato a sbattere, prende una pallombella in aria incredibile. Eh, diciamo che nel primo tempo Shomo è stato un po' più sterile, un po' più, come posso dire, non mi è sembrato molto in palla. Con tutto che comunque a livello di posizionamento offensivo penso abbia fatto una partita strepitosa Shomu. Però per quanto riguarda la finalizzazione, nel primo tempo ha lasciato molto, molto a desiderare. Lumbo veramente tanta roba, tanta roba. E tra l'altro nel primo tempo subiamo anche poi il 2-0 annullato per la posizione di fuorigioco di Barella. Tra l'altro sarebbe stato anche un bel gol, c'è da dirlo. Comincia il secondo tempo e secondo me nel secondo tempo si crea, cioè la magia del Cagliari si è compiuta nel primo tempo con la sostituzione Young Toprati, ma nel secondo tempo si scatena proprio tutto il Cagliari. Ed è un secondo tempo che ci vede in primis andarla a pareggiare con un fantastico cross di Obert, forse l'unica cosa buona che ha fatto nell'arco della partita, perché per tutto il resto secondo me è stato veramente inguardabile. Fa un cross fenomenale per Lumumbo che stoppa il pallone, lo passa a Shomurodov e Shomurodov di prima insacca. Bel gol, bella l'azione, bellissimo il fatto che il Cagliari in quel momento stesse pareggiando 1-1 a San Siro contro i futuri campioni d'Italia, però secondo me su quel gol c'è tanto di Sommer, perché era un pallone alla fine anche molto semplice, molto potente, sì, ma alla fine non era così difficile da parare. Cioè, fossi un tifoso dell'Inter, mi incazzerei per il gol che ha preso Sommer, perché mi sembrava comunque un tiro abbastanza semplice, con tutto che era potente. Però a noi va benissimo così, non ce ne frega un cazzo, Shomurodov va segnato, va benissimo. Purtroppo nemmeno troppo tempo dopo, purtroppo compie una grave disattenzione in difesa, un fallo di mano ahimè netto, il braccio veramente troppo largo e calcio di rigore che Cialanoglu insacca perfettamente nonostante Scuffet abbia intuito la traiettoria.
Purtroppo si ritorna in svantaggio, ma è uno svantaggio che dura poco. E qui arriviamo al momento chiave della partita. Ne sto leggendo di ogni, veramente di tutto sto leggendo. Oddio mio. È, è incredibile come ci vengano a dare dei ladri a noi quando io ho sentito da parte di miliardi di squadre, miliardi di persone, miliardi di tutto dire che sono stati fatti dei favori arbitrali all'Inter, che io non ho visto. Io non ho visto e si sa che i tifosi tendono ad essere abbastanza di parte. Però se tante persone commentano dicendo tutte la stessa cosa, vuol dire che un fondo di verità c'è. Io continuo a ribadire, quello per me non è mai fallo di mano. Ma mai, l'ho rivisto anche negli highlights. Cristo santo. La Padula, il pallone non lo vede. C'ha la marcatura di Acerbi qua. Per come vedete il video, oddio, per come vedete il video voi, c'è Acerbi che lo sta marcando qua. Che gli tiene la mano qua. La Padula si vede che guarda sia Acerbi che davanti. Ovviamente nell'atto di correre uno non è che corre con le braccia così, corre con le braccia così, quindi è normale che aumenti il volume del corpo. Grazie al cazzo sta correndo, chi è che corre con le braccia tese al corpo? Ma manchi i burattini corrono così. È normale se il pallone viene dall'alto e tu non lo vedi e stai correndo e ti devi liberare da una marcatura, che c'è il braccio un po' largo. È normale, ma se tu il pallone non lo vedi e ti va a sbattere qui, ci puoi fare poco. Cioè, se questo fosse accaduto all'Inter, no, il gol era regolare. Ma io mi ci gioco tutto, tutto. Io mi ci gioco tutto. Io molte volte penso addirittura di passare per un anti tifoso del Cagliari. Per quando ci fu l'episodio di Luvumbo, non mi ricordo contro chi, che non c'è, contro il Napoli può essere che non ci hanno dato rigore. Io sono stato il primo a dire è giusto così perché lui si butta. Io penso di essere abbastanza sportivo. Penso di essere abbastanza sportivo e onesto intellettualmente. Se quello non fosse stato gol o fosse stato un gol da annullare, sarei stato io il primo a dirlo, ma in nessuna circostanza quello può essere un gol da annullare. Ma non esiste, non esiste, quello è un gol regolarissimo. E a me vedere sotto certi post scritte ladri, anticalcio, ma fatevi una vita, fatevi una vita e fatevi pure una scopata che magari risolvete pure qualche problema. Ma di che cosa vogliamo parlare? Anticalcio, ladri. Per una cosa che ci riesce bene. Una. Cioè, a noi col VAR ci ha sempre detto Zella. Vabbè, ma questo gli altri tifosi non lo potranno mai sapere, quindi. A noi col VAR ci ha sempre detto Zella. Se poi se potevano ce lo buttavano al culo. Per una volta che ci riesce bene ci venite pure a rompi i coglioni. E dai, su. State buoni. Fate i bravi. Perché, dai, fa ride come cosa, fa veramente ride. Accantonato questo che era l'episodio cardine della partita, io vorrei fare ulteriormente ancora gli elogi a Scuffet, perché anche oggi ha fatto 3-4 parate. Una bella, quella su Di Marco che è stata spettacolare, mi è piaciuta un botto, ma altre funzionali, utili. E se non ci fosse stato lui in porta, non so se la partita sarebbe finita 2-2. Non so se sarebbe finita in pareggio. Perché dove non è arrivata la difesa è arrivato lui. E... Eccezionale, eccezionale. Io non pensavo mai, sinceramente, quando lo abbiamo comprato quest'estate, io non ero proprio convintissimo in realtà, perché era comunque un giocatore che dopo aver abbandonato l'orbita italiana era andato a finire in campionati comunque
minori, me lo ricordo principalmente in Romania, poi non so se abbia giocato anche da altre parti. E quindi mi aspettavo che tornasse un portiere che in realtà facesse da secondo a Radunovic. Però allo stesso tempo dicevo, questo ha giocato comunque competizioni europee, seppur con una squadra, ehm, se non mi sbaglio, stava al Cluj. Seppur al Cluj, comunque ha giocato competizioni europee. Non penso che lui viene a Cagliari per far secondo. Tant'è che ha cominciato come secondo, poi Radunovic ha fatto quello che ha fatto e lui è diventato il primo. Giustamente, perché poi stando a vedere come è stato il proseguo del campionato, io non so con Radunovic come sarebbe andato a finire. Questo è un uomo imprescindibile, ragazzi. Tocca blindarlo, blindiamolo, Scuffet. Perché è veramente tanta tanta roba. Se c'è lui in porta, io mi sento veramente sicuro. Con tutto che qualche errore anche lui l'ha commesso, ma errare è umano. Qualche errore, specialmente a lui, si può concedere. Perché è normale nell'arco di 38 partite di un campionato commettere degli errori. Ci sta. Però se ci sarà la salvezza, tanto passerà anche da lui. Perché è inevitabile. Ha fatto certe parate clamorose, ma non solo oggi. È da settembre che le fa. Poi che altro c'è da dire? Sono contento, sono contentissimo ovviamente per Viola. Ragazzi, Viola è papà, io l'ho detto, Viola è papà, Viola. Viola è quell'uomo che quando tu stai lì pauroso, incerto, cioè lui le mette sicurezza. Lui è papà Viola, papà Nicolas. È l'uomo di cui hai bisogno, l'uomo che ti fa sentire al sicuro, papà Nicolas. Noi vogliamo tutti bene a papà Nicolas. Un giocatore veramente particolare perché io mi ricordo l'anno scorso in Serie B ci fu un attacco, secondo me anche brutto, nei confronti di due giocatori e a me piacevano tutti e due. Uno era Viola, che veniva detto troppo lento, inadatto per dire addirittura alla Serie B. Per carità, sì, buon sinistro, ma dove andiamo con Viola? Serve che dico qualcosa? No, non penso. E l'altro era Falco, eh, che a me Falco piaceva, perché è un giocatore che secondo me ha un'ottima tecnica. È stato secondo me sfruttato poco e male, però potenzialmente poteva fare bene. Però molti se la sono presa con loro due, in maniera secondo me eccessiva. Mo' Falco non è più un nostro giocatore, quindi non so se sia ancora alla Stella Rossa o dovunque sia. Eh, a me non dispiaceva. Viola sta dimostrando, e secondo me lì è la bravura è tutta del giocatore e della mentalità, specialmente del giocatore, che anche in un calcio che va a 3000 all'ora, a volte giocare anche 20, 30, 50 km all'ora non fa male. Per carità risulti più lento, più prevedibile, più statico. Ma a volte quelli poi diventano i tuoi punti di forza perché prendete proprio la partita contro l'Inter. L'Inter ci faceva giocare. Manovra compassata, fatta da parecchi passaggi, ricominciata parecchie volte perché capitava di ributtare il pallone all'indietro e di ricominciare l'azione. Però è riuscito a giocarla e ha segnato De Mano, sì, ha segnato grazie a un assist De Mano, dite quello che cazzo vi pare. Però ha segnato. E se l'avesse angolata lì, il problema è che l'ha presa veramente troppo bene. Perché se era un calcio d'angolo, lì avevi fatto gol. Ma su un cross in corsa, lì purtroppo il difetto è che l'ha presa veramente qui. Qui, l'ha presa troppo bene. Lì doveva prenderla angolata. Se l'avesse presa angolata, adesso staremmo parlando probabilmente di una vittoria. Però quello, con i se e con i ma, la storia non si fa. Se l'avesse angolata ancora di più, lì Viola avrebbe fatto veramente lo sfracello. Però dimostra la bravura di un giocatore che nonostante un calcio in cui si tende ad andare a ritmi elevatissimi, anche chi ha un ritmo leggermente inferiore può fare bene. E Viola lo sta ampiamente dimostrando.
Questa poi penso sia una partita che abbia vinto Ranieri con i cambi. Noi criticavamo Ranieri con i cambi, me incluso, sapendo che comunque l'errore con i cambi non è solo dei Ranieri. Se scordiamo tutti l'arti 10 anni, no, non se li scordiamo. Però vabbè. E, e io direi che con i cambi l'ha cambiata lui la partita, eh? Scusate il gioco di parole. Perché da 1-0 col cambio, grazie a uno dei cambi, siamo arrivati a 1-1. Con tutto che non mi pare abbia avuto un ruolo influente nell'azione dell'1-1. Ma è quello che ha portato al gol. Perché nasce anche lì da una verticalizzazione. Anzi, tra l'altro da una diagonale. Verticalizzazione diagonale. Quindi una semi-verticalizzazione. Che è una cosa che Prati sa fare molto bene. E poi il pareggio è per forza dovuto a un cambio. Perché, Cristo, mi è dispiaciuto l'assenza di Oristagno, che secondo me nel secondo tempo sarebbe servito. Perché mancava un uomo, visto che il Cagliari ha avuto molte volte l'opportunità che ti potesse far partire un contropiede. Perché credo che in alcune occasioni la difesa dell'Inter in contropiede l'avremmo bruciata. Poi magari non avremmo fatto gol, ma per come stavano difendendo loro, se avessimo avuto un uomo veloce dal baricentro basso, molto dinamico, probabilmente qualche azione offensiva in più di contropiede l'avremmo avuta. E per quello mi sarei aspettato di vedere un Oristano che tra l'altro non so nemmeno se era stato convocato in realtà. E- Però me lo sarei aspettato. E poi per il resto veramente non ho nient'altro da dire, sono sempre più fiero di questi ragazzi che stanno dimostrando continuità di prestazione da una partita all'altra e io era quella che volevo vedere una squadra arrembante, una squadra che fanno tutte risultato. Tu vieni da una vittoria all'Atalanta, giochi a San Siro contro l'Inter, volendo potresti farti tranquillamente la passeggiata e tornare a Cagliari con 0 punti perché tanto giochi contro l'Inter, invece comunque la prestazione la fai e non ti dai per morto. Io questo è lo spirito di combattimento che voglio vedere nella mia squadra ed è quello che mi ha pagato di più e mi sta pagando di più e a prescindere dalla salvezza o meno è quello che mi rende più felice perché si può anche retrocedere, un campionato è matto in situazioni come queste dove ci sono 6-7 squadre che lottano per rimanere in Serie A può veramente succedere di tutto. Però io voglio che se si retrocede lo si fa sapendo di aver dato il tutto per tutto e in questo momento il Cagliari penso possa essere ehm, di quest'idea. In questo momento se il Cagliari retrocede sa che in quest'ultimo periodo ha dato il tutto per tutto. Il problema è che l'ha fatto soltanto nell'ultimo periodo. Però meglio nell'ultimo periodo che mai. Penso che su questo siamo d'accordo tutti. Certo che se avessero cominciato prima a giocare così, penso che non dico tanto, però a pari punti col Genoa ci staremmo. Ecco. E vediamo se mi sto scordando qualcosa. Non mi sembra. Peggiore in campo Obert. La Padula quando è entrato comunque non ha fatto male. Il problema è che se rimani tu, la Padula, ultimo uomo contro la difesa dell'Inter e non hai velocità, mi sa un po' di strano, perché per forza di cose poi la Padula non riuscendo a creare contropiedi efficaci prendendoli in velocità ha dovuto far ricominciare l'azione e svaniva tutta l'aurea del contropiede. Poi boh, beh, penso di aver detto tutto e sono veramente fiero di loro. Sono veramente fiero di loro. Mi fa incazzare. Scusate. Mi fa incazzare questa cosa. Perché se adesso giocano così, io capisco che anche con le seconde linee, ecco che volevo dire, anche con le seconde linee, tu in realtà a calcio ci sai giocare. Poi per carità, penso che sta partita sia stata comunque un po' anche regalata dall'Inter, perché poteva fare decisamente di più. Però tu comunque sei andato a pareggiare 2-2 contro l'Inter a San Siro, una squadra che lotta per la salvezza. Quindi vuol dire che volendo, se noi
ci mettiamo d'impegno, i risultati li otteniamo. Perché non abbiamo cominciato prima? Bella domanda. Raga, siamo arrivati a 25 minuti di video, io direi che basta così. Per questo video è tutto, fatemi sapere voi qua sotto nei commenti cosa ne pensate e detto questo noi ci becchiamo in un prossimo video. Bella.